Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale di tecnologia, benvenuti. Bene, oggi vi porterò un bel confronto, un confronto vero, fatto da una persona che l'ha utilizzato per più di qualche mese, del Realme Watch 5 e del Huawei Watch Fit 4. Due orologi molto simili tra loro, con due prezzi completamente diversi, perché uno costa il doppio dell'altro, il Realme Watch 5 costa la metà del Huawei, e è un test fatto da Danilo, mio cognato, che già conoscete per chi mi segue nel canale, e quindi dirà le sue impressioni di come si è trovato con uno e con l'altro. Lui li ha indossati per un po' di tempo, tutti e due al polso, e ha visto alcune differenze e alcune cose. Vale la pena spendere il doppio? Lo vedremo a fine del video come è andata e cosa ne pensa Danilo. Logicamente Huawei costa di più e ha materiali superiori, ma dai, vi lascio a Danilo che lui ci fa l'elenco di tutto quello che c'è da dire, e io lo ringrazio già da adesso per il video e per quello che ha fatto, e adesso passiamo la linea a Danilo. A dopo! Ciao Lorenzo, eccomi qua, con addosso i due smartwatch di cui oggi ti vorrei parlare o comunque dire le mie impressioni. Te li faccio vedere subito. Eccoli, allora, Realme Watch 5 e Huawei Watch Fit 4. Proverò a dire le mie impressioni non tanto da un punto di vista delle caratteristiche tecniche, che comunque tu hai già fatto dei video a riguardo o comunque se ne trovano anche molti in giro, ma come sempre proverò a portare la mia esperienza riguardo l'uso quotidiano di entrambi gli smartwatch, ok? Adesso li guardiamo insieme, più che altro insomma volevo dire se mi sono trovato bene con almeno uno dei due e se sì, con quale dei due e perché. Via questi, li togliamo dal polso, anche se prima, ecco, ti faccio vedere già le differenze tra questo display, la grandezza del mio polso, ok, è questa, e questo, che chiaramente è un po' più piccolo. Ma adesso li vediamo direttamente sul tavolo. Bene, eccoci qua. Allora, la prima cosa che si può notare, come dicevo, è la grandezza dei due quadranti, ok? Chiaramente Huawei è più piccolino, mentre il Realme è un po' più grande. Questi sono gli aspetti, insomma, bene o male estetici. Posso dirti che nonostante il Realme sia più grande e più ingombrante, anche per un polso come il mio molto sottile, si fa veramente fatica a sentirlo al polso. Vuoi perché comunque avendo materiali, perché insomma questa è plastica, ok? Quindi una plastica molto leggera, maneggevole, ha il suo cinturino, è molto morbido ed è veramente molto comodo da indossare. Idem Huawei, ma sinceramente avendo dei materiali più premium, ok? Quindi stiamo parlando insomma di alluminio, di vetro, eccetera, non è che si facciano sentire, ma la sensazione che danno è quella di avere una cosa un po' più pesante al polso, nonostante sia appunto più piccolo. Questa è la prima, diciamo, differenza tra i due smartwatch. Ecco, un'altra cosa, diciamo, scomoda, diciamo così, che ho trovato nel Watch 5 di Realme è che purtroppo ancora oggi ci sono, come in questo caso, smartwatch che non hanno la luminosità automatica, ok? Questo infatti non ce l'ha e di conseguenza io l'ho impostato a una luminosità media, ok? Quindi tramite questo pulsantino si può scegliere se impostarlo a luminosità massima, media, minima, eccetera. Posso dire che con la luminosità media, insomma, si vede in ogni condizione ambientale, anche con parecchio sole. Ecco, precisazione, il suo Always On Display dipende da quanta luminosità avete impostato sullo smartwatch, purtroppo. Quindi avrete un Always On Display che invece che essere
adattivo in base alla luce esterna o comunque avere una luminosità bassa per non permettere insomma la luminosità di sera o di notte, avrete un always on display che considererà la luminosità del display che avete impostato qui. Quindi se voi qui impostate luminosità massima, anche l'always on display, che sarà insomma come sempre in bianco e nero così, sparerà molto, cioè la sera insomma avrete questo display che verrà notato, ok? Questa è una cosa non comodissima perché comunque l'always on display è vero che si deve vedere, però insomma è fatto anche in modo che la batteria duri di più chiaramente e anche insomma durante la giornata non sia un display così luminoso. Ecco, questa è la mia prima considerazione. Caso a parte chiaramente con il Huawei che invece ce l'ha e funziona assolutamente in modo perfetto. Un'altra cosa che ho notato fastidiosa nel Watch 5 è la parte delle notifiche. Allora, le notifiche come gli altri smartwatch vengono chiaramente ricevute perfettamente. Il problema qual è? È che quando voi ce l'avete al polso, la notifica che vi arriverà non è una notifica che si può leggere immediatamente, quindi voglio dire, voi ce l'avete al polso, ok, state facendo qualcosa, qualsiasi tipo di, state lavorando, siete in bici, siete dove volete, girando il display vedrete scritto WhatsApp notifica da il nome del gruppo piuttosto che la persona che ve l'ha inviato e non verrà scritto subito, non vedrete subito scritto la notifica, quindi che cosa riporta il messaggio. Dovrete entrare nella notifica e leggerlo, ok? Non benissimo questa cosa perché chiaramente vi obbliga poi a utilizzare l'altra mano per andare, invece che fare semplicemente questo movimento e leggere la notifica direttamente, vi obbliga ad andare sulle notifiche, cliccare sulla notifica e leggerla. Insomma, non benissimo. Penso e spero sia solo un discorso di software, quindi magari con un aggiornamento probabilmente potranno risolvere, insomma, staremo a vedere. NFC, bene l'NFC sul Watch 5, Huawei non pervenuto, o meglio mi dicono funzioni con il suo con un altro, accoppiandolo insomma a un prodotto Huawei. Io non ho potuto testarlo, quindi purtroppo non so darvi questa informazione. Batterie. Allora, la batterie più o meno siamo lì, diciamo che è un po' relativo alle cose che vi ho già detto, cioè questo è un display più grande, non ha la luminosità adattiva e quindi la batteria in media, insomma, poi dipende sempre dall'uso, va attorno agli 8-9 giorni, qui siamo attorno agli 11-12, ok? Chiaramente, come ho detto prima, dipende sempre dall'uso, da quanto sport, dall'always on display, dalla luminosità, eccetera. Però, ecco, Realme dura un po' meno, anche se comunque voglio dire, 8 giorni è un buon tempo per un display così grande. Un'altra cosa, diciamo, comoda, che questa volta invece ho trovato sul Realme e che non ho trovato sul Huawei, e la possibilità di modificare a piacimento la pagina che trovate facendo uno swipe da sinistra verso destra, ok? La prima che trovate di qua. Questa qui, andando praticamente sui 3 puntini, sul panino, chiamatelo come volete qui in fondo, potete togliere o inserire alcuni elementi che più utilizzate, no? Quindi io per esempio ho messo le chiamate piuttosto che il timer, gli eventi, l'NFC, eccetera. Questo è molto comodo perché chiaramente vi permette di avere a disposizione immediata le app che più utilizzate, cosa che invece non succede col Huawei. Io ho provato in tutti i modi, qui sulla prima parte, insomma, non c'è modo di modificare più di tanto, insomma, quello che già vi viene impostato. Altre cose, allora,
Sensoristica. Vabbè, chiaro, il Watch 5 di Realme insomma ha qualche sensore in meno rispetto al Huawei, ok, c'è anche una differenza di prezzo chiaramente tra i due, questo insomma voglio dire costa praticamente la metà rispetto al Watch 5, nonostante l'assenza di alcuni sensori, ok, come l'altimetro, il barometro, piuttosto che insomma l'accelerometro, però insomma ha delle altre cose dalle sue che me l'hanno fatto apprezzare. Una su tutte, ad esempio, è il sensore del rumore, ok? Quindi voi andando a trovare il sensore che, eccolo qua, questa è l'energia, ecco, livello del suono. Qui vi fa vedere dopo un po', ecco, adesso sto parlando, lui se alzo il volume, lui di conseguenza aumenta o diminuisce i dB e ve le riporta. Carina insomma come cosa per uno smartwatch che insomma si posiziona su una fascia insomma media-bassa si può dire, ecco. Funziona tra l'altro molto bene. C'ha poi l'energia corporea, che anche questa devo dire funziona egregiamente, quindi vi dirà quando lo indossate quanta energia in quel momento della giornata secondo i suoi calcoli avete, ok? Quindi insomma ecco, a me è capitato di averlo addosso durante un periodo in cui non stavo benissimo, insomma avevo febbre eccetera, e lui per tutta la giornata mi ha detto che praticamente avevo la batteria scarica e dovevo ricaricarmi, ecco, quindi insomma ho avuto anche questo tipo di esperienza con questo smartwatch. Vabbè, l'ossigenazione del sangue, lo stress più o meno rilassato o quant'altro, il sonno e il battito cardiaco, vabbè, passi eccetera. Differenza tra i sensori, minima, pochissima. Quello che ho potuto notare è che mentre Huawei, quando per esempio fate sport, il sensore per esempio del battito cardiaco arriva immediatamente a mostrare quello che è il battito in tempo reale, il Watch 5 vi fa vedere all'inizio un dato e dopo un po' tendenzialmente lo modifica e di fatti poi si mette alla pari con il Huawei, quindi diciamo fa una sorta di stima secondo me iniziale per poi arrivare veramente al pari, ma posso dire che insomma lo scarto tra i due è veramente minimo e questo un po' mi fa pensare, visto che appunto questo costa la metà di questo. Chiaro, ci sono i materiali, insomma c'è tutto quello che abbiamo già detto, però insomma la sensoristica pensavo si discostasse di molto tra i due, invece tutto sommato non è così. Una cosa che invece ecco, mi è mancata tanto in entrambi e che invece ho trovato comoda per fare un altro nome di un'altra casa produttrice di Amazfit è che durante un allenamento premendo il tasto della pausa, che in questo caso non l'abbiamo detto, ma questo ha una rotellina e ha un pulsante. Con la doppia pressione si entra direttamente sul menu degli sport e questo invece ha il pulsante qui sotto, stessa cosa, si entra tramite un menu. Quello che mi è mancato, dicevo, è che durante un'attività sportiva, premendo il tasto pausa, che questo per Huawei o questo insomma per Realme, non mi fa partire in automatico un timer di pausa, quindi non mi dice da quanto tempo sono in pausa, ok? Devo tenere conto io da quanto sono in pausa guardando l'orario. Per me, per lo sport che faccio, eccetera, insomma, sarebbe molto utile perché tu, insomma, metti in pausa, attendi quei 2-3 minuti di cui hai bisogno, insomma, per il recupero e lo smartwatch fa appunto per te il countdown. E non succede su nessuno di questi due. È un vero peccato perché
è una cosa che mi manca e probabilmente proprio per questo motivo è probabile che io in futuro non utilizzi nessuno di questi due smartwatch. Probabilmente passerò nuovamente ad Amazfit, con cui mi sono trovato veramente bene. Cos'altro? Allora, sempre per quanto riguarda la sensoristica, posso dirvi che una cosa che ho trovato, diciamo, particolarmente imbarazzante per Huawei, per il costo che ha, è il sensore dei passi. Allora, qui, vabbè, già nella giornata potete vedere, questo c'ha 2271 e questo ne ha 2597 e tutto sommato, insomma, sì, sono tante, insomma, c'è un bel po' di passi di differenza, ma non una cosa incredibile. Vi assicuro che a fine giornata questo qui potrà avere per esempio 7000 passi e questo magari ne arriverà a 9000, ok? C'è una differenza incredibile. Guardando bene ho notato che il Huawei conta passi anche semplicemente muovendo la mano. Fateci caso, se avete un Huawei, insomma, provate a fare dei movimenti che assomiglino a un portare avanti e indietro la mano, come simulare, insomma, la passeggiata, e carica veramente un sacco di passi. Il Watch 5 lo fa, ma molto meno. Ha bisogno di un movimento, insomma, più naturale, diciamo così. Quindi anche il Watch 5 di Realme sovrastima i passi, però in maniera insomma meno eclatante del Huawei. Anche qua punto a sfavore di Huawei, perché insomma un leader del settore smartwatch insomma dovrebbe essere un po' più preciso, visto che insomma GPS e quant'altro non gli mancano. Ultima cosa, avendo un display grande e un bel software che preferisco sinceramente, Realme ha la possibilità di andare a, diciamo, sfogliare o comunque ad andare a vedere i vari risultati o le varie caratteristiche, insomma, rilevate, senza per forza utilizzare lo lo smartphone. E per me è importante perché, voglio dire, se ho al polso un oggetto che mi dà delle caratteristiche, insomma, avere la possibilità di guardarle direttamente dal telefono, dall'orologio senza andare sul telefono, sulla sua app, è molto più comodo. Huawei invece, dal canto suo, ogni volta che voi avete bisogno di vedere insomma un grafico, un qualcosa, insomma, vi fa vedere il primo, poi se voi provate a entrarci praticamente non lo vedete o comunque è troppo piccolo, avete bisogno di andare nella sua app che come dicevo poco fa, app e software, preferisco di gran lunga il Realme, che ha un che dell'Amazfit, assomiglia un po', molto più intuitivo, meno pubblicità varie, sparse, colori, insomma, che ti fanno capire in che menu sei. Sinceramente, ecco, l'ho preferito. Quindi vado già subito alle conclusioni perché, come dicevo, non mi soffermo molto sulle caratteristiche tecniche che, insomma, anche in giro se ne trovano, ci trovano tutti i video possibili, insomma, di questi due smartwatch. Le mie conclusioni, ripeto mie, perché poi ognuno ha le proprie esigenze, come abbiamo detto, sono che in realtà nessuno di questi due fa proprio al caso mio, ma semplicemente perché io avrei bisogno di un display così grande, di un software che assomigli a questo, a quello del Realme, ma che abbia delle caratteristiche sullo sport che ho riscontrato solo in Amazfit. Quindi alla fine avete già capito che punterò nuovamente la casa di Amazfit.
Sono rimasto leggermente deluso dal Huawei perché nonostante la qualità premium, i sensori di un certo tipo, il GPS col multi GPS, insomma una serie di cose, il costo insomma che supera di gran lunga quello del Realme, non mi ha portato quella cosa da dire sì, effettivamente il prezzo giustifica la differenza. E quindi questo lo consiglio a una persona che ha bisogno di un display piccolino, di una ottima qualità costruttiva e dei sensori che effettivamente sono al top. Passi a parte, come abbiamo detto. Il Realme invece, secondo me, è per una persona che non ha bisogno di altimetri, barometri, di scaricarsi le mappe, insomma, di una persona che ha bisogno di vedere il proprio battito cardiaco, di guardarsi i suoi passi, le sue cose, fare il suo sport, di avere un bel display grande. E poi aggiungo io di qualcuno che magari a cui piaccia il design di Apple e lo ha ritrovato in questo smartwatch, perché voglio dire, per chi conosce un po' l'Ultra di Apple, praticamente non dico che è uguale, ma insomma un occhio lo dà. Ecco. Basta, io altro non aggiungerei. Se avete bisogno, come al solito, di qualche info in più, potete scriverla nei commenti, ma Lorenzo sono sicuro che lo dirà e me lo riporterà. E basta, come al solito io ti saluto Lorenzo e saluto tutti quelli che ti seguono. Ciao! Eccoci qua, e quindi avete visto, Danilo ha tirato le conclusioni che secondo me sono giustissime. Non è detto che quando spendi di più hai tanto di più, oppure bisogna vedere se quel spendere in più a volte è solamente per dire ho quella marca, ho quel prodotto, ma poi alla fine vanno bene tutti e due e dipende anche dalle esigenze. Logicamente chi fa non so, sport estremi oppure vuole il dettaglio perfetto, nessuno dei due prodotti va bene, bisogna andare su prodotti superiori professionali, secondo me. Quindi a volte fermiamoci a quello che serve a me, veramente, a quello che ho bisogno. Perché avere dei prodotti supersonici per poi non utilizzarli è anche un peccato aver speso dei soldi. Poi se uno vuole togliersi lo sfizio di avere il prodotto top di gamma da 1000 euro, 1500 euro con super sensoristica per poi andare a camminare alla sagra, va benissimo, ognuno fa quello che vuole dei suoi soldi. Però se volete dei consigli, fermatevi un attimo a vedere che cosa avete bisogno e in base a quello acquistate il vostro prodotto. Signori, io ringrazio Danilo, non so come ringraziarlo, anche perché ci ha dedicato il tempo. Magari voi per ringraziarlo iscrivetevi al canale così mi fate crescere e magari possiamo avere altri prodotti da far provare a Danilo e lui li prova sempre volentieri e poi ci fa la recensione. Grazie a tutti, iscrizione al canale, un bel like e soprattutto attivate il tasto delle notifiche. Grazie a tutti, ciao ciao!